Partiti in direzione autostrada a Pisaro Pit stop in autogrid, un po' di riposo per il cagnolino Quasi arrivati a destinazione, mancano solamente 6 km e 2, 10 minuti E niente, e si sale piano piano Siamo arrivati a destinazione e adesso andiamo al bike park, sesto live Siamo arrivati in cima, puoi partire lì? Ah, andiamo a fare la prima discesa, cosa? Sì dai, quella che prendiamo, prendiamo Un po' di riscaldamento Noi siamo matti con i cavalli, vinci Prima discesa? No, dai, easy Altra discesa, altro regalo Partiti e non dice niente Se non dici se sei lì o là Vai via Quindi tu non sei proprio un cavolo Scomparso Vediamo un po' di distacco perché sennò moriamo dalla polvere Questa è un po' di distacco Bella Bella Io con questa polvere non si tiene la bici Abbiamo fatto una pausetta post merenda e adesso si rinizia E questa qui è una pista nuova Grande Qui ci sono un po' di radici Ci mancavano Questa è un po' di radici Attenzione vince Vì Guardate che pezzo ragazzi Si fa, si fa Se la fai benissimo Qua anche se passi un po' largo ci sta Lì c'è tra parentesi un droppettino ma viene giù bene Allora Grazie a tutti. Grande! Qua prima sono passato via. Bellissima però! E iniziamo. Già partiti bellicani. Qua ieri ho fatto il fondo corsa. Trasferimento di SNPS2. Qua? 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 Qua?